Salve a tutti ragazzi, sono sempre io Menzo e siamo di nuovo qui in Dishonored Stiamo per iniziare il secondo, terzo, terzo gameplay, Fogni di Dunwall Partiamo subito così Allora, avevamo appena fatto esplodere l'esplosivo, grande cazzo E ci siamo addentrati nelle fogne Quindi, porta infrangibile, apri, ci sta Allora, vediamo se qua Oh Ma chi è che parla? Bene, se funziona, una catturerà cosa Hai paura di lui? Hai di Serkonos? Da lì vengono solo mercanti e puttane I giovani come te non l'hanno mai conosciuto Madonna i ratti Scena abbastanza brutta questa Guarda come se li maniano Oh mio dio C'è in 0-2 proprio Ma guarda che non ci rimane niente Fantastici i ratti E questo cos'è? Posso colpirti? No Eh, ok Equipaggiamento nascosto Scusa, se io mi butto mi farò pur male Ah, quindi i ratti attaccavano pure Anche me mi avrebbero attaccato, figli di puttana Allora Ancora ratti? Non verrete mica da me, bastardi? Ti faccio il culo? Merda Sali, sali Sali su, sali! A correre pure? Non voglio mica essere mangiato dai ratti qui Ok, devo scendere Ma qua posso trovarci degli oggetti? No, niente Equipaggiamento nascosto 70 metri Proviamo a salire? Eh, sì Decisamente Allora Sono qua su, incredibilmente Non so come è fatto ad arrivarci Diario di Damien Damien Io e Amanda avevamo a malapena moneta a sufficienza per comprare metà dosi di desir Ora, anche questa storia è passata Non resta altro da fare che aspettare Siamo molto malati e in superficie non ci sarebbe possibile nasconderci Non lo vedessi Quindi restiamo qua giù E, ah, per passare insieme al nostro Ok Grazie Cadavere? Ma, ma, ma Ma cosa sono abbracciato? No, poverini Non li avevo visti, cuccioli Capita Morti Bastare Mannonna che figata di gioco Ok Oh merda E questo? Salvataggio Ti sposterò Ti butto qui Ti metto a sedere, guarda Sedere, steso Tanto adesso devo girarla E infatti Tieni premuto per girare Allora Vediamo, vediamo, vediamo Direi che mi posso buttare Buttiamo No, volevo salire lì Controlliamo se qui c'è qualcosa Eeeh Scatolette di carne di balena Ma, cazzo, adesso non li voglio mangiare Se no, scusa Vediamo Qui, giù Non c'è niente Qui su Non c'è niente Saltiamo Mi sa che Allora mi sa che Devo trovare Una via Vabbè Ma vaffanculo Oh Non dobbiamo caricare i cadaveri sui carri diretti al distretto sommesso Ma che cazzo Sì, ma me ne frego È troppo lontano Non voglio beccarvi la peste Tu? No Ma l'Elisir non la fregiene Forse In ogni caso Buttiamoli giù E che ci pensi noi Bastardi Proprio bastardi Figli di puttana Di boh Adesso non vedo l'ora di Ci butto io lì Vi ci butto Sali qua Sali veloce Uoppa Allora Intanto lo prendo Che io lo butto Proprio così Oh Aaaaa Veloce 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 Ok Oh merda Mi seguono i dati I rati Mi seguono Oh Oh no Non mi stavano seguendo Vabbè Buttiamo via i cadaveri Boom Figli di puttana Venite qui Indio boh Oh Oh Ma forse Ma non mi seguono i rati Stiamo calmi Stiamo calmi Attenzione Cittadini di Talbot Corvo L'assassino Della nostra amata Ma che cassa volete Andiamo su per le scale Per arrampicarti Sulle catene Saldaci su E premi qua da rato Quando sei vicino Grazie Spiedino di ratto Per l'amor del cielo Madonna mia Spiedino di ratto Neanche Cosa c'è scritto qua The outsider walks Among us Oh L'esterno Cazzo Sbagliato Mi sono scordato Che cosa devo spingere Ah ok Quadrato Cosa dici Lasci Oh Salto giù Grande bomber Allora Allora vediamo qua Pera Tuviana Marcia Quel cazzo che la mangio La pera Tuviana Marcia Filo di rame Soldo Dai Quello non è niente Ma dai Neanche un diario Niente Di qua Di qua Di qua Allora Monete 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 Quello non è niente Filo di rame Ok Troppo la fila Oh merda Che cazzo Lanciatore di proiettili Dardo incendiario Grandissimo Elisir Ma fa culo Raccogli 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 Quante monete Che ci sono Ok Non c'è più niente Andiamo qua giù Sempre borselli Soldi Sempre monete Io raccolgo Ovviamente Scatoletta di carne Di balena Ma come fa a mangiare Sto schifo Questo È un maiale Di là Non c'è niente Posso Permettermi Di salire Da qua Allora Torniamo un attimo indietro Che magari Mi sono scorrato qualcosa Quello là Che c'è Proviamo Non ci va Sì che ci va Bomber Saccheggia Non c'è più niente Possiamo andare Sali su Sali su Ok Quindi Per il Lord Protettore Salve Corvo Forse dovrei dire Lord Protettore Come hai riconosciuto Prima che il titolo Ti fosse strappato Da ringanere Siamo un gruppo Di lealisti Servitori dell'impero Della vera imperatrice Non vediamo Allora di incontrarti Prendi queste armi Sono state create Apposte per te Usando le migliori materie Prime dell'isola Raggiungi Samuel Il nostro uomo Vicino al punto In cui la galleria Sbuca il fiume Weren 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 Buona fortuna Condividiamo Lo stesso Fine Urcami Fuggi dalla prigione Fuggi dalla prigione Di Coltridge Fuggi dal fogno Per incontrare Un nuovo alleato Ok Fuggiamo Premi Per cambiare L'oggetto Ok Dardo da balestra Dai Se mi faccio Faccio così Lo cambi Da solo Oh si Però adesso Faccio andare Della balestra Dai Devo andare Giù di qua Che idiota Che sono Non credo Suppongo che Ah vabbè Fanculo Hai usato chiave Cancello Non ci credo C'è anche una scivolata Il mio sogno La parte Di celli Leggi Nel caso Tu sia troppo Stupido Per ricordarlo Cerca la risposta Nel tuo whisky Nel whisky Capito? Capirai Cosa intendo Se vuoi la tua parte Altrimenti Verrò a prenderla Il mese prossimo Ok Non cazzo me ne frega Uh Cassaforte Apri Ma cosa devo fare? Eh come faccio? Allora Nel mio whisky Questo vuol dire Che Da qualche parte Ho del whisky E Che cazzo ne so io? Aia mi sono fatto un male Porca Essenzialmente non lo so Nel whisky Hai detto Ma Cannot kill Qui non c'è niente Qua non ci sono i numeri Ok Ho già bisogno di voi Che cazzo di numero Devo metterci lì? E andiamo Ce l'ho fatta 4, 5, 1 Allora Sali sopra Gira 4 5 Oh no Mandiamo ragazzi Siamo dei boss Portagioie di Mary Elisir Non c'ho più un cazzo Ma fa culo Tutta sta roba Per questo Ma chi se ne fotte Del portagioie Della madre Della madre Della puntana Allora Faccio un casino di fatica Con i comandi Veramente Dai Dai sali Sali Corvo Antano Dovrò andare lì? Ok sì Andrì Allò Vediamo se c'è qualcosa Ferbe medicinale E se in giro Non c'è nessun altro Della squadra Allora Fai molto rumore Mentre muori Butta giù qualcosa Se ci riesci Bastardo Stiamo tranquilli Allora Premi Per leggere il tutorial Del salto Omicidio Lasciati cadere Lasciati cadere dall'alto Su Un nemico E premi R1 Prima di colpirelo Per eseguire un salto Omicidio Lasciati cadere Ok Non subirei danni Per la caduta Giustamente Cioè quindi Ho saputo Che ti hanno ripulito A casa Cazzo mangiato Ho schiamato Ah no Ok Ok Che sborata Figa Troia Mi sta cercando Ho sbagliato qualcosa Ciao Crepa Figlio di puttana Venite Venite Dai Io vi butto in acqua Ok Ok Ah ciò la mangerò Mi tocca Che schifo La carne di topo Proprio Non la reggo Io la carne di topo Te puoi andartene Te puoi andartene a cagare Sì Hai 71 metri per arrivare Da Samuel Dov'è il treno? Uh E vabbè E vabbè Sono una bestia Che ci devo fare Brutta scena Mamma mia Mamma mia Ok Ciao Ciao Samuel Ho finito Il gioco Non è vero Fantastico ragazzi Abbiamo finito Anche questo obiettivo Questa missione Ah no Ah vaffanculo Adesso ho finito la missione Prima erano solo Dei piccoli obiettivi Quindi vediamo Rune trovate 0 su 0 0 su 0 Monete raccolte 701 su 1010 Dai ci sta Nemici uccisi 4 ore Civili uccisi nessuno Cadavri e corpi Tramortiti Scoperti 5 Costo totale Valore Ah Costo totale Valore attuale Caos totale Valore attuale Ah ok Fantasma mai scoperto Cassaforti Già lì aperta Ok quindi ragazzi Abbiamo finito Anche questa missione La prima missione Di Dishonored Un gioco che veramente Mi sta stupendo Moltissimo Io vi riporto A un prossimo episodio Spero che questa sera Vi stia piacendo E lasciate un mi piace E alla prossima Ciao Ciao Ciao